Ora facciamo una bella visita e vediamo capire cosa ha fatto. Non so, non capisco. Fammi vedere dei negozi, guardiamo bene gli occhi. Fatti vedere la porta, fatti vedere bene. Ho ancora di pazienza che vediamo di vedere qua dentro. Ma lascia. Eccolo qua, eccolo qua. Ora mi fai un bel respiro lì. Questa malattia non riesco proprio a decifrare. Anzi, a me sembra una di quelle malattie rare. La stessa che colpì Marcello alcuni anni orsoni. Ora Marcello riposa in barca. Caro Vicenzo, non ho potuto fare niente allora e non so cosa da fare neanche adesso. Vicenzo, donatemi vostra nipote. No, non lo provi mai. No, non lo provi mai. Ma cosa sta bene? Adesso sta bene, è un miracolo, un miracolo. Quali sono? Quali si sente? Quali sento? Quali si sentono? Si sentono i cembari. E perché senti suonare i campanini? Un riservo, un riservo. Un riservo. E poi, prima della fine, si comincia a vedere doppio. Anzi, è contagioso. Un riservo. Un riservo. Un riservo. E qualcuno mi porta un po' d'acqua, per favore. Mi chiamo Linetta, mi porterà un po' d'acqua fresca. Sono lei. Linetta, porterai un po' d'acqua fresca per il riservo. Sta male, presto. Che ci vuol dire? Magari, prego. Oh, Linetta, Linetta. Ah, ah, ci sono due Linette, allora avete doppio. E' la fine, è la fine questa volta. Ah, come sto male, come sto male. Cezzo, prima di morire, concedetemi la mano di Rosina. E le prego. E prenditele tutte le due e messe le mani. Tanto a me non serve più nulla. Ah, sposa. Sposatela pure. Ah, come sto male. Come sto male. Beniglia, avete sentito tutti? Sì. Rosina, vieni, il tuo zio ci benedirà. Abbraccio. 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 Ah, ma non è anche finito la forza di parlare, ma vi benedico, vi benedico. Tanto ormai, a me non serve più nulla. Ah, non salero più al canello e non vero più il suo mosquatello e non contero più i miei adorati soldi. Ah, me ne vado col cuore infranto, me ne vado del fiore degli anni. Stai lasciamà vincenne, mi sei sanno come in pesco. Allora mi avete funzionato come guai. Sina, sono prosina. E io, io che ti adoravo tanto. Veramente, il zio più di me adoravate solo i miei dei. E voi due, se li prendo, se li prendo, se li prendo. Potere della suggestione. Bravi. Tutte belle, troppo divertente. Era troppo divertente. Vesciuta? Era troppo divertente.